Il dito, le dita. Alcune parti del corpo formano il plurale in modo irregolare, cambiando il genere. Osservate bene. Il dito, le dita. Il ginocchio, le ginocchia. Il labbro, le labbra. Il braccio, le braccia. Il ciglio, le ciglia. Il sopracciglio, maschile singolare. Le sopracciglia, femminile plurale. L'orecchio, maschile singolare. Le orecchie, femminile plurale. Attento! L'occhio, gli occhi. La guancia, le guance. Scriviamo senza I. La mano, le mani. Finisce in O, ma è di genere femminile. .